Pino, cosa ne pensi di Greta Van Fleet? Andrei a spalla. Io mi sono un po' rotto il cazzo di parlare di Greta Van Fleet, però visto che ce lo chiede... Ragazzi, io sono cresciuto con i Led Zeppelin, conosco ogni nota della voce di Planto, ogni nota, ogni riff di chitarra, ogni nota degli assoli di Jimmy Page. Se voi, se io vi prendo i pezzi dei Greta Van Fleet, vi posso dire ogni secondo dove l'han rubato, in quei brani, ogni secondo. Però, quello che ho sempre detto, sono dei ragazzi giovanissimi. Se riescono a venire fuori da questo mood delle Zeppelin, io l'ho fatto ai tempi, perché anch'io ero intrippato con Plante, quando ero giovanissimo. E riescono a fare qualcosa di loro, veramente. Vedremo.